2 luglio 1960. Paul Getty, che si dice sia l'uomo più ricco del mondo, ha ieri offerto nella sua casa di campagna di Sutton Place un ricevimento che i giornali non esitano a definire favoloso. A detta di coloro che vi hanno partecipato, circa 1200 persone, non si era mai visto in passato nulla del genere. Su tutti dominava discreta ma autorevole la figura di Paul Getty. Egli è un uomo piccolo, magro, severo, con i capelli rossicci, simile, ha detto qualcuno, ad un Van Gogh dell'ultima ora. Ha lo sguardo freddo e penetrante del cacciatore e raramente lo si vede sorridere, ma ieri sera ha dimostrato apertamente la sua gioia e la sua soddisfazione. Ha ballato fino alla mattina. Non sembrava preoccupato della spesa del ricevimento. Egli possiede una fortuna valutata a 300 milioni di sterline, 500 miliardi di lire, sotto forma di proprietà, partecipazioni, azioni e interessi in un numero infinito di società, soprattutto nel campo petrolifero. Nelle 8 ore che è durata la festa si calcola che egli abbia guadagnato, senza muovere un dito, 25.000 sterline, 45 milioni di lire. La giornata dunque si è pur sempre chiusa in attivo. Secondo il quotidiano France Soir, una donna avrebbe rifiutato di sposare Paul Getty, l'uomo più ricco del mondo. Ciò che Penelope Kitson, una avvenente donna di 34 anni, rimprovera al miliardario non è tanto la sua età, 67 anni, quanto la sua avarizia. Per questo Penelope non intende sposare l'uomo che vanta al suo attivo, oltre a parecchi miliardi, ben 5 matrimoni conclusisi con altrettanti divorzi. La vita di Paul Getty è stata unicamente consacrata al denaro. Oggi possiede terreni petroliferi, compagnie di navigazione, alberghi di lusso, raffinerie e 24 petroliere. Proprio in questi giorni a Le Havre è stata varata la più grande petroliera d'Europa, battezzata John Paul Getty, dal nome dell'armatore. Paul Getty ha pochi amici. La sua avarizia è proverbiale, abita in albergo senza mai dare un soldo di mancia ai camerieri, e sono proprio queste cattive abitudini che rischiano di fargli perdere l'amore di Penelope, la donna che non vuol fare la fine delle altre 5 mogli del miliardario. 23 settembre 1963. La televisione inglese ha tentato ieri, mediante un'intervista a Paul Getty, l'uomo più ricco d'America, se non del mondo, di rivelare quale sia la vera mentalità del milionario Paul Getty. Rispondendo alle domande dei giornalisti è apparso come un uomo che non butta via il denaro e che nonostante la sua immensa ricchezza conserva un incredibile attaccamento al lavoro di uomo d'affari. Getty ha tenuto a precisare, svelando i segreti del mondo dei ricchissimi, che il vero milionario non si preoccupa mai di avere del denaro pronto da spendere, cioè del denaro a portata di mano. La regola base, ha detto, per costruirsi una fortuna è di avere ogni penny impiegato in qualche affare che abbia la possibilità di moltiplicarlo. 14 maggio 1964. Un libro pubblicato oggi a Londra offre ai lettori l'acuta analisi di un miliardario del suo mondo. Getty, americano di origine, ha 71 anni. Le sue ricchezze sono valutate intorno ai 600 miliardi, ma ciò non gli impedisce di dedicare 16 ore al giorno al lavoro sodo. Per essere a metà strada tra i suoi interessi nel Medio Oriente e negli Stati Uniti, si è stabilito definitivamente in Inghilterra. Abita una favolosa casa Tudor. L'autobiografia offre un ritratto completo dell'uomo e del businessman. Fino al 1957, per un fatto quasi inspiegabile, era ricco quanto ora, Paul Getty era sconosciuto al grosso pubblico. Anche adesso, che ha 71 anni e 4 figli nell'azienda, Paul Getty è totalmente assorbito dalla sua attività di monarca petrolifero. La sua giornata a Sutton Place è regolata al minuto. Spoglio della corrispondenza al mattino, telefonate in tutto il mondo il pomeriggio e la sera, lettura dei rapporti tecnici nelle ore piccole. Verso le 2 del mattino, dopo una giornata lavorativa di quasi 16 ore, se ne va a letto. Generoso e al tempo stesso avveduto, per un naturale istinto all'economia, Paul Getty regala oltre 600 milioni di lire all'anno a istituti di beneficenza, ma tiene nella sua casa un telefono a gettoni, per uso degli ospiti. 27 gennaio 1966.
Il miliardario americano del petrolio Paul Getty, ritenuto l'uomo più ricco del mondo, ha deciso di trasferirsi dall'Inghilterra in Italia in cerca di inverni più miti. Per questa ragione egli ha affittato per il prossimo quinquennio il castello di Palo vicino alla Dispoli, sulla costa tirrenica tra Civitavecchia e Roma. Secondo informazioni raccolte nell'entourage del miliardario, egli avrebbe anche acquistato un'estensione non precisata di terreno nelle vicinanze di Ladispoli. Suo padre, un avvocato di famiglia irlandese emigrato in America, aveva intuito fin dall'inizio del secolo l'avvento dell'era del petrolio. Fece i primi trivellamenti nell'Oklahoma e si arricchì rapidamente. Mandò il figlio a studiare ad Oxford. Paul tornò in America con la laurea in scienze economiche nel 1913. Suo padre gli diede del denaro per comprare piccole concessioni petrolifere. Il 70% degli utili andava al genitore, il 30% al figlio, il quale in un paio d'anni divenne milionario. Paul Getty non appartiene dunque alla mitica schiera dei ricchissimi che si sono fatti da soli. È un figlio di papà che, pur godendo a tutto spiano delle possibilità avute in sorte, si è dato da fare, con furioso lavoro, per moltiplicare la ricchezza iniziale. Questo di seguito è il suo decalogo. Non tenete morto il vostro capitale, fate fruttare ogni penny. Non vendete mai una parte del patrimonio, mai. Quando gli altri vendono, voi acquistate. Fate lavorare il cervello e diverrete immancabilmente milionari. Fate tutto da voi, come Napoleone. Lavorate 16 ore al giorno e occupatevi di ogni cosa della vostra ditta, personalmente. La miglior beneficenza è far lavorare la gente e pagarla per quello che produce. Quando una persona vi dice lei ci mette i soldi ed io l'idea, prendete il cappello e andatevene. La cosa più difficile per i ricchi è difendersi dagli scrocconi, dai mercanti d'arte che vogliono venderti capolavori veri o falsi, dai 1000 amici che scopri di avere e tutti chiedono denaro. Ma se un ricco comincia a distribuire il proprio capitale, ben presto non rimane nulla, senza aver risolto i problemi della miseria. Le donne, delizia della vita, sono il più grande tranello per i ricchi. Come fai a sapere se amano te o il tuo denaro? Non sprecate denaro in mance insulse. Non farti derubare dal prossimo soltanto perché tu sei particolarmente ricco. Non avere paura che ti chiamino avaro. 13 agosto 1966. L'attore americano Lang Jeffries si è sposato oggi in Campidoglio con una breve cerimonia civile con l'ex moglie di Paul Getty Jr., figlio del noto re del petrolio statunitense, Gail Harris Getty. Lo sposo, attore cinematografico e della televisione, ha 35 anni, mentre la sposa ne ha 31. Jeffries, ex marito dell'attrice Rhonda Fleming, e la moglie sono partiti subito. Gail Harris ha divorziato recentemente da Paul Getty Jr. Dal loro matrimonio sono nati 4 figli. Dopo il viaggio di nozze la coppia si stabilirà a Roma. 9 settembre 1966. Gordon Getty, figlio del multimiliardario Paul Getty, ha citato il padre davanti alla Corte della California per ottenere l'immediato pagamento di 7 milioni di dollari, 5 miliardi di lire, spettantigli come interessi di una somma lasciatagli in eredità dalla nonna materna. Il giovane Gordon sostiene che la nonna Sarah, prima della sua morte, avvenuta nel 1941, dispose che i 4 figli di Paul Getty dovessero ottenere la divisione della somma da essa lasciata, senza attendere la morte del padre. Tale somma, originariamente pari a 3 milioni e mezzo di dollari, è attualmente valutata a 293 milioni di dollari. Gordon chiede pertanto che gli vengano versati dal padre i dividendi annuali, cioè 7 milioni di dollari. 7 dicembre 1966. Paul Getty Jr., figlio di Paul Getty Sr., il magnate del petrolio, sposerà a Roma sabato prossimo l'attrice Talita Paul. Paul, che ha 32 anni, ha ottenuto segretamente il divorzio dalla sua prima moglie, Gal, da cui ha avuto 4 bambini. Talita, di origine olandese, nipote del pittore August John, ha 26 anni. Pare che i due si siano conosciuti a Londra durante una festa. L'attrice, che sperava di incontrare il celebre ballerino russo Rudolf Nureyev, si imbatté invece in Paul Getty Jr. Da allora Paul prese l'abitudine di venire a Londra un paio di volte alla settimana. Egli risiede abitualmente a Roma, dove cura gli interessi del padre. Non pensavo all'amore, ha detto Talita Paul, ma tutto è cambiato, d'improvviso. Credo che siamo fatti l'uno per l'altra. 14 luglio 1971.
Talita Paul, la bellissima moglie trentenne di Paul Getty Jr., figlio del petroliere, considerato l'uomo più ricco del mondo, è morta domenica scorsa in maniera tuttora oscura. La polizia ha aperto le indagini e sono incominciati i primi interrogatori. Una delle ipotesi è quella del suicidio per mezzo di barbiturici. Le notizie sono poche, dato lo strettissimo riserbo che circonda la famiglia Getty. Talita e Paul erano domenica nella loro splendida casa in via dell'Araceli 4, nel palazzo dove abitava una volta Sophia Loren. C'erano anche alcune persone di servizio. A una certa ora del pomeriggio Paul Getty Jr. ha chiamato il medico personale della moglie. Costui si è precipitato e ha immediatamente constatato la gravità delle condizioni della giovane donna. Chiamata un'autoambulanza, il medico e Getty Jr. hanno accompagnato Talita nella clinica Villa del Rosario, sulla via Flaminia. Purtroppo tutto è stato vano. La bella Talita è morta prima ancora di varcare i cancelli della clinica. L'ha uccisa Mandy. Questo è quanto afferma un amico di Paul Getty Jr., parlando della morte della giovane e bella moglie del figlio del re del petrolio. Mandy è una nuova droga che proviene dall'Inghilterra e che, mischiata all'alcol, può essere pericolosa come lo fu un analogo preparato per Marilyn Monroe. Il vero nome di questa droga è Mandrax. Essa giunge in Italia a piccole dosi attraverso i soliti canali che fanno quasi tutti capo alla Sicilia. Gli hippies di Piazza Santa Maria in Trastevere, tutti amici dei giovani Getty, anch'essi hippies, non credono che la bella Talita si sia suicidata. Non sapeva controllarsi, affermano. 27 marzo 1972. Talita Paul, la moglie di Paul Getty Jr., morì a causa di un'iniezione di eroina e non per aver ingerito barbiturici. A questa conclusione sono giunti i periti Marcello Meriggi e Claudio De Zorzi, i quali furono incaricati dal pubblico ministero Domenico Sica di effettuare una serie di esami tossicologici per stabilire appunto le cause del decesso della giovane consorte del miliardario americano. In un primo momento si pensò che la morte fosse stata provocata dall'ingestione di una forte dose di barbiturici. Questa ipotesi, avvalorata dal ritrovamento di un flacone di medicinali che la Paul era solita prendere, completamente vuoto, non convinse completamente il dottor Sica, che ordinò una serie di accertamenti di laboratorio che hanno dato ora risultati inattesi. Resta ora da stabilire se fu la stessa Talita a iniettarsi volontariamente la sostanza stupefacente o se si trattò di un tragico errore. 30 marzo 1972. Paul Getty Jr., il figlio dell'uomo più ricco del mondo, è stato questa mattina indiziato di reato dal magistrato che sta conducendo l'inchiesta sulla morte della moglie, la bella tahitiana Talita Paul. Il reato contestato al Getty è quello di uso e detenzione di droga. In una improvvisa perquisizione effettuata martedì scorso, nel lussuoso appartamento dell'Araceli, occupato dal Getty, sono state trovate quantità imprecisate di cocaina e di eroina. L'appartamento di via dell'Araceli era spesso destinata a party ai quali presero parte personaggi che sono poi apparsi nella vicenda del locale Number One. La morte di Talita Getty, dovuta a un'iniezione di eroina pura, alla quale sembra che la giovane non fosse dedita, va ad aggiungersi alla lista dei decessi misteriosi e allucinanti che hanno finora accompagnato questa storia. 8 giugno 1973. George Franklin Getty, 48 anni, figlio primogenito del magnate del petrolio Paul Getty, è morto ieri in un ospedale di Los Angeles, dove era stato ricoverato sotto falso nome. Le cause della morte non sono note e la vicenda presenta lati oscuri, che si tingono di giallo. L'autopsia ha infatti rivelato la presenza sul corpo del morto di 2 piccole ferite di coltello, una al torace e una sulla gamba sinistra. La polizia ritiene pertanto che la morte di Getty sia avvenuta in circostanze sospette. Il portavoce della polizia ha detto che un amico di famiglia non identificato ha accompagnato il Getty all'ospedale chiedendo il suo ricovero e lo ha registrato sotto il nome di George Davis. La vera identità del ricoverato veniva scoperta soltanto al momento del decesso. Il Times afferma nella sua prima edizione odierna che il medico personale di George Getty avrebbe spiegato al personale sanitario dell'ospedale che il suo cliente si era ferito con un coltello al petto durante una scampagnata, un barbecue party, martedì pomeriggio. Per il momento la polizia non parla di omicidio. I funzionari inquirenti si limitano a dire che è in corso l'inchiesta e che non c'è nulla su cui basare un'eventuale tesi di omicidio. 13 luglio 1973.
Sequestro di persona a scopo di estorsione? Tentativo di qualcuno di approfittare dell'assenza del ragazzo? Un trucco escogitato dalla stessa vittima per indurre la madre a sborsare un po' di soldi o per qualche bizzarro divertimento? Queste sono le ipotesi formulate dalla polizia romana mentre continuano le ricerche del 17enne Paul Getty III, nipote del miliardario americano John Paul Getty. Del giovane non si hanno notizie. Solo una telefonata anonima ieri pomeriggio ha avvertito la madre, appena rientrata da Porto Ercole, dove era in vacanza, a Roma, nel suo appartamento di via Monti Parioli. Tuo figlio è con noi, ha detto una voce misteriosa. È un ricatto, prepara i soldi. Ma noi non abbiamo una lira, ha risposto la donna. Telefona al padre, a Londra. I soldi salteranno fuori. Da quel momento si è scatenata la caccia all'erede della più grossa fortuna del mondo. La polizia romana, pur valutando altre eventualità, ha avviato interrogatori a tappeto nell'ambiente degli hippie che gravitano intorno a Piazza Navona. Lo scomparso era solito frequentare i venditori di collanine e ciondoletti che gli hippie fabbricano e vendono senza licenza nei luoghi turisticamente più celebrati della vecchia Roma. L'ultima volta che è stato visto martedì scorso Paul Getty era proprio in Piazza Navona in compagnia di una ragazza. Alcuni cappelloni hanno raccontato di aver trascorso con il giovane la notte fra lunedì e martedì in una casa in vicolo del Canale in Trastevere. Accomiatandosi all'alba, egli aveva detto di essere in partenza per Gaeta, dove intendeva trascorrere un periodo di vacanza. Li ha invitati ad andare con lui. Era con un'amica che potrebbe aver accettato il suo invito. Oltre che a Gaeta, le ricerche sono estese nella costiera amalfitana. È probabile che Paul sia a bordo di una barca perché è un patito del mare. Paul Getty III è un tipo bizzarro. Recentemente ha esordito nel cinema partecipando ad un film underground del regista Philip Ribbon. Nella pellicola appare nelle vesti di un travestito. Sembra una ragazza con la testa circondata da una selva di riccioli alla moda, camicetta a stelle e jeans. Una segretaria di Getty Senior ha riferito: il signor Getty è andato ieri sera molto tardi a letto e dorme ancora. Ha aggiunto che il miliardario non sa molto sul suo nipote, tranne ciò che le ha riferito la madre del ragazzo per telefono ieri sera e ciò che ha detto alla radio.